Si sta per non andare via Non sono però stato come lui Ti fa sfigurare tutti Ti fa sfigurare Non possiamo fare la foto assieme Stavo guardandoli giù Stavo guardandoli là Insomma noi stiamo parlando di rock Di rockers con Quindi fare questo post qua così dopo Sennò io sto qua anche lato di mezzo Stavo parlando di rock? Eh beh beh di che dobbiamo parlare Dove l'hai preso tutto quel sole? In terrazza, in giro A vedervi suonare Non ha fatto niente sai lui in quest'estate Hai preso il sole nel suo terrazzo Sei invitato eh? A Roma Ok A Roma ha preso Ecco i due Lui ha fatto tutte le operazioni di beneficenza che ci sono Lui non ne ha fatto nessuna Cioè io ho fatto quella di volare Esatto io sono volo e lui cattivo Nooo Tu sei cattivo Finalmente il bianco e il nero Vedi? Cioè proprio perfetto Comunque sono diventato molto più buono infatti Poi mi fa sorbarlo tutte le mattine e adesso Tutta un'altra cosa Sono solito e mi lascio le scarpe Che sangue si... no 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 Che vuol dire Che vuol dire Vasco No ho capito E la bandierina No perché sono le bandiere navali No ho capito Che vogliono dire le lettere Dai continuate oh Io devo andare su No ma guarda che lui deve andare su prima di te Ah io devo iniziare Cioè Adesso io Con queste buchiate non si capisce mai niente Ciao ci vediamo un po' Ehi bello Ehi bello Cioè Siamo tutti io Quando è che devo andare su io? Fra... Fra un po' No guarda c'è lui Poi c'è la Bertè Poi ci sei tu Ah ok Quella stupenda Ma che cavolo vuoi sapere tu? Che è una tua... Certo Certo Vado subito a vedertela No no non puoi Che lo tengo qui o fingo di intervistartela? Ti porta via la donna Ma è sempre così Cioè Non ha proprio cioè Non ha ritenio? No no Fa schifo un po' Un po' Eh? Un po' fa schifo Mi ha detto di tenerti qui così Lui ti porta via la donna Sì ma infatti lo sta facendo Vedete è già partita Ma... Io sono superiore a queste cose Donne Ma... Allora? Allora? Dove mi va? Eh? Dove mi va? Bene Ho avuto anche qua la voce Perché la mia voce è stata votata Che cosa vado a dire? La mia voce è stata votata Sì La voce di Picchi Come voce più particolare È vero? Sono contento Picchi Eh? Io sono contento Eh? Ma in questo cappellino cos'è? Il nuovo look? No look in Picchi Uno che si deve cambiare dove va? Uno che si deve cambiare dove va? Viene qua e comincia a cambiare si Salabababa What you gonna do? Fa vedere Hai detto che sei un po' grassoccio Fa vedere Certo perché sono un grasso che piace molto Adesso va molto di moda Fai un po' di musica Fai un po' di musica Mimbo Mimbo Scostumato L'unico serve Vieni qui Vieni qui Mimbo Vieni qui Stai davanti che li copri un pochino Copriamo È l'unico elegante in questo momento Scusa guarda qui Ma non è possibile No devo cambiare Sei un blues bro Sei un blues bro Voglio arriva Voglio arriva Eh allora Il cappello è mio Cattate blues brother Così cantiamo? Everybody needs somebody Everybody Everybody needs somebody Everybody needs somebody Everybody needs somebody So low Everybody So low Need somebody So low Everybody So low So low Viva me La camera sui La fanta da sotto Mettetela Abbiamo delle canzoni ben più importanti Esatto Loro lo sanno com'è facile Innamorarsi Un largo e te E un torso E un torso Que morirà Papi Loro Melio morire Loro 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 non sai che io sono leale è una tua proletta ora ci vediamo a cena andiamo ma tu con chi stai? con lui o con lui? con tutti e due come con tutti e due? bravo bravo così cancellano subito via basta via